Presidente, oggi l'unità di crisi. Sì, ho attivato l'unità di crisi, visto e considerato le previsioni, si consideri che ci sarà un'intensificazione verso sera e nella nottata, con precipitazioni che dovrebbero raggiungere i 130-150 mm. Forte raffiche di vento soprattutto nella parte del litorale, quindi sulla costa e nella pianura limitrofa, che potrebbero raggiungere anche i 100-130 km all'ora. Dopodiché una fase di attenuazione, secondo le previsioni di adesso, nella giornata di domani. Quali sono i comportamenti corretti in questi casi? Beh, che è quello di seguire le informazioni, ovviamente dai media, da internet, dai nostri canali social, insomma tutte le fonti di informazione, dalle radio, dalle tv. Dall'altro evitare di approcciarsi, avvicinarsi troppo ai corsi d'acqua, evitare gli scantinati in caso di piogge importanti torrenziali e ovviamente mantenere quelle pratiche che sono guidate dal buon senso in occasioni come queste. Ovviamente ancora una volta dopo dovremo dire che dopo la pioggia viene sempre sereno. Possibili altre misure? Beh, potremmo valutare anche la chiusura delle scuole, che è stata già valutata nell'ondata di brutto tempo del 30-31 ottobre, però ovviamente tutto deve essere supportato da previsioni meteorologiche, diciamo, che ci fanno presagire una situazione difficilmente contenibile e affrontabile. Al momento si sta seguendo. SD Auto informa della novità per il 2023, la revisione dei carrelli in sede. Si effettuano revisioni in sede dei rimorchi di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg, 01 e 02, di carrelli per imbarcazioni, per moto, per auto, roulotte, trailer per il trasporto cavalli, carrelli tenda, carrelli trasporto animali e tutti i carrelli di massa complessiva non superiore ai 3.500 kg. Potete contattare SD Auto per qualsiasi informazione o chiarimento.